Un altro boato, poi il tonfo, la polvere, come fosse fumo, ha avvolto ieri la piazza, macerie su macerie. Si sgretola così un'altra parte della storia di quel glorioso palazzo che delimita ad est la piazza Cavour di Agrigento. Di fronte il suo gemello, salvatosi da quella inesorabile decadenza, probabilmente solo perché i lavori di restauro sono stati compiuti nei tempi giusti. Una scena da guerra, calcinacci, pezzi di cornicione schiacciano e coprono quella zona che fortunatamente era stata chiusa a qualunque forma di fruizione. Quella piazza Cavour, antico emiciclo Cavour, che da sempre è stato un agorà per eventi, musica, bambini, posto nel quale ritrovarsi, la cui pavimentazione è stata battuta da intere generazioni che, ciondolando nel tempo libero tra Barsaieva, sigarette e quotidiani acquistati al negozio di tabacchi di Ruopolo, i dischi allora in vinile del non più esistente Hi-Fi Center, aiuole dei maestosi ficus utilizzati come punto di riferimento per il raduno di comitive, storia di generazioni. Adesso tace sotto il silenzio sconfortante di transenne che impediscono il passaggio. Tace, non già urla di bambini festanti nella piazza, ma neanche clacson, passaggi di auto, negozi chiusi, distrutto il Dehors posto sul fronte sud del palazzo. Solo una serie di coincidenze ha evitato il peggio. Una storia cominciata già 10 giorni fa con il primo crollo nella notte che per fortuna non ha fatto registrare danni a persone. Poi il sequestro dell'area circostante e l'interdizione al passaggio hanno evitato che ieri potessero esserci vittime. Attualmente è in corso un'inchiesta della Procura della Repubblica di Agrigento che vuole fare luce sull'accaduto. Ci sono già dei nomi iscritti nel registro degli indagati, sono 28, e c'è sconforto tra i lavoratori che prestavano servizio all'interno delle imprese che avevano sede nel palazzo. C'è la disperazione dei gestori dei locali che vedono coperti dalle macerie anni di impegno e sacrificio. Oggi alle 18 si riuniranno nei pressi della piazza per chiedere aiuto. Ci associamo a questa istanza e domandiamo anche noi in che forme politica e pubblica amministrazione potranno intervenire e quali saranno, al di là di parole solidali e di promesse, i tempi certi di intervento e ripristino.